velocità, solo pura velocità. Bel giro, passi al terzo posto. Un vincitore, 17 perdenti. I perdenti io me li mangio a colazione. Colazione? Forse avrei dovuto fare colazione, ora mi sentirei meglio. No. Resta concentrato. Velocità. Sono più che veloce, sono più che rapido. Sono una saetta. E benvenuti al Gran Premio di Spagna. Le vetture sono già in posizione sulla griglia di partenza e siamo in trepidante attesa del segnale. Sapevamo che questa era una pista adatta alla Mercedes, ma nessuno poteva prevedere che Lewis Hamilton si sarebbe staccato così tanto dai suoi avversari nelle qualifiche. Buongiorno ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Formula 1 2015. Oggi il sole splende alto nel cielo di Spagna, come potete vedere siamo pronti a partire. Quinta posizione oggi, la Mercedes di Nico Rosberg è a un paio di metri da noi, le due Ferrari come potete vedere, Vettel e Raikkonen pronte a sgraffignare la prima posizione a Lewis Hamilton. E intanto diamo un'occhiata alla strategia di gara. Ci saranno più o meno 24 minuti di gara, 17 giri. Ma penso di fermarmi al settimo, ottavo giro, poi dipenderà tutto da come andrà la gara. È una gara molto complicata, metteremo a dura prova le nostre gomme. Ma adesso basta chiacchiere, partiamo. Allora, mettiamo la miscela carburante 1. Eccoci qua, 3 semafori accesi, il nostro ingegnere non dice nulla ed ecco che inizia ragazzi il Gran Premio di Spagna. Le autovetture lasciano la loro posizione di partenza. Allora, vediamo di ragionare, vediamo di metterci, eccoci qua alla nostra destra. Riusciamo a sorpassare addirittura Rosberg. Attenzione, diamogli un po' di spazio. Attenzione a eventuali contatti. Siamo riusciti a sorpassare Nico Rosberg. Si prendono a sportellate i due Vettel e Raikkonen. Ragazzi, un po' di concentrazione. Eccoli là che perdono qualche decimo di secondo. Vediamo un po' se riusciamo a prendere la posizione. Piano. Le due Ferrari cercano di lottare tra di loro. Vediamo se possiamo intrufolarci. Molto bene, vediamo di prendere la scia di Sebastian Vettel. Addirittura siamo riusciti a sorpassare Raikkonen. Ottimo sorpasso, terza posizione meritatissima. Attenzione, abbiamo giocato molto pulito. Adesso vediamo di prenderci anche la seconda posizione. Si parte con la miscela al massimo, nessun danno. Giù il pedale del freno. Sterzo a sinistra. Le due collinette. Una. Ecco la seconda. Benissimo, sono contento di queste condizioni meteorologiche. A noi va bene anche il terzo posto. Andiamo a prendere Sebastian Vettel. E intanto purtroppo per me, con la mia solita sfortuna, becco l'interno del cordolo e stavo per perdere la vettura sotto controllo. Intanto mettiamo la miscela carburante standard. Abbiamo Raikkonen che tenta il sorpasso alla nostra destra. Eccola alla nostra destra. Gomma contro gomma. Non lo vedete voi ragazzi, lo vedo io. Eccolo. No, ecco ovviamente. Wow. Mamma mia, ogni volta che mi sorpassa questo dannato. Avanti. Siamo all'esterno. Che lotta. Wow. Ehi, anche Nico Rosberg ci prende a sportellate. Wow. Non dovrebbe piovere. Se cambia qualcosa ti avvisiamo. Mamma mia ragazzi, che scontri, ma non è possibile. Non è possibile. Vediamo se riusciamo a farci strada nuovamente. Loro però sono sempre lì, Avete visto come mi hanno preso a sportellate? Ha frenato di colpo Raikkonen, gli sono arrivato addosso, sì, perché non sono riuscito a rendermi conto della sua frenata. Però anche lui e Nico Rosberg mi hanno imbottigliato in quel pezzo di curva. Attenzione, vediamo se riusciamo a riprenderci un po' adesso. Siamo ottavi, non è tanto male. Pensavo di finire peggio, fuori pista con la macchina distrutta. Ma oltretutto adesso cercheremo di riprendere Danny Kvyat, Perez e tutto il resto. Lasciamo per adesso la miscela così com'è. Vorrei vedere dov'è il nostro gruppetto che ci ha dato fastidio. Ancora è davanti a noi. Eccoci qua. Prima ho preso l'interno della curva e mi stavo rompendo l'osso del collo. Danny Kvyat settimo posto. Vediamo se possiamo attivare adesso il DRS da questo giro. Purtroppo dal prossimo. DRS è consentito. Puoi usarlo nelle zone DRS quando ti avvicini a meno di un secondo dall'auto che ti precede. Vediamo di accarezzare questo cordolo. Si parte all'attacco di Danny Kvyat. Vediamo se possiamo prendere l'interno della curva. È un circuito davvero fastidioso in questa zona. Dai,
vediamo se possiamo prenderlo adesso. Attenzione. Sei molto più veloce dell'auto davanti per tutto il settore 1. Più veloce nel settore 1. Settore 1, vediamo se riusciamo. Certo, ho fatto il miglior tempo in assoluto. Attenzione. Niente, non ci danno spazio per passare. E ovviamente mettendomi all'esterno perdo un po'. Niente, molto più lento, ma qui non c'è spazio per passare. Se lo devo sorpassare in questa zona. Ecco, finisce per prendere la... Andiamo. Vediamo di utilizzare l'ala mobile adesso in questa zona di circuito. La attiviamo, vediamo se riusciamo a recuperare qualcosa. C'è Kvyat proprio davanti a te. Prova a passare se riesci. Ci sto provando con tutte le forze, ma hai visto quello che è successo. Avanti. Da qui le gomme sembrano a posto. Facci sapere se senti che si stanno logorando troppo. Ci sto provando, amico mio. Il secondo posto era il nostro obiettivo, ma ci è andata del tutto male. Siamo stati attaccati da Raikkonen e ovviamente anche da Nico Rosberg, che ci hanno puntellato fuori pista. Avanti, avanti. DRS attivo. Ok, sei a un secondo dalla vettura davanti. Tieni pronto il DRS per provare il sorpasso. Il nostro motore dovrebbe essere necessariamente più potente. Ovviamente freno troppo prima. Consigliamo di passare al mix 2. Carburante al mix 2. Un attimo che se qua tocco il pad finisco fuori pista. Intanto siamo sesti, non male. Avanti, carburante standard. Ok, perfetto. Allora si riparte adesso all'attacco di Felipe Massa. 2 secondi e 500. Ragazzi, ce l'ho messa davvero tutta. Però è davvero molto complicato girare in questo circuito. Non lo so, ci sono dei punti. In qualifica non sembrava, ma sorpassare in alcune zone è davvero molto complesso. Attenzione, si parte all'attacco. Benissimo, veramente sto giocando benissimo, ragazzi. In qualifica ho distrutto il circuito e adesso non riesco a essere più competitivo come prima. Ancora Danny Kvyat, settimo posto. Siamo riusciti a migliorare leggermente il nostro giro, nonostante abbiamo preso la ghiaia dall'altra parte. Ok, forza. C'è qualcosa che non va con i nostri pneumatici, forse. Vediamo. Ok, benissimo. E si riparte nuovamente, avanti a tutta forza. Il nostro compagno di gara, quinto posto. Ci dovremmo fermare più o meno tra 3 giri. Vediamo adesso come si evolverà la situazione. Ecco, il nostro posto sembra stabile. Abbiamo recuperato 2 decimi di secondo su Felipe Massa. Vediamo un po'. E adesso si riparte all'inseguimento. Allora, eccoci qua, prima curva affrontata molto bene. Le gomme credo che stiano cedendo un po'. Vediamo adesso di dare un'occhiata immediatamente al nostro... Ecco, infatti le gomme non sono più come i primi giri. Infatti ho notato una certa perdita di aderenza. Dovremmo fargliela presente al nostro ingegnere. Intanto recuperiamo altri 3 decimi di secondo. Ci stiamo avvicinando a Felipe Massa, nonostante il logoramento delle nostre gomme. Quello davanti a te è Felipe. Ok. Distacco di 3 secondi. Stai perdendo circa 2 decimi a ogni No, non è vero, ho guardato. 13 giri. Ripeti, non ti sento bene. Ho detto che non è vero. Perché ho visto che abbiamo recuperato 2 decimi. Avanti. Ecco, qua abbiamo perso qualcosa invece. Maledizione. Andiamo. Però avete visto, ci hanno preso a sportellate sia Raikkonen che Rosberg. Hai circa 3 quarti di serbatoio. Ti restano 3 quarti del pieno di carburante iniziale. Ok. Ci hanno preso a sportellate quei due. Loro sono belli tranquilli là nelle prime posizioni. E a noi ci è andata male di uscire fuori pista e di entrare quasi in testa coda, maledizione. Vediamo un po'. Ok, allora procediamo. Siamo al 6° giro adesso. Vediamo. Felipe è più veloce di te di circa mezzo secondo. Wow, vediamo un po' dal nostro direttore di gara quello che sta succedendo, ragazzi. Allora, ecco qua, Vettel e Nico Rosberg sono rispettivamente secondi e terzi, e Raikkonen è quarto. E c'è solo, come dire, Felipe Massa che si mette in mezzo tra noi. Vediamo un po'. Sarà dura recuperare, anche con queste gomme ormai usurate, logorate. Non abbiamo neanche più la miscela del carburante messa al massimo. Comunque cercheremo di andare avanti lo stesso. Allora ragazzi, domani uscirà The Division, quindi cercheremo di portare un bel primo gameplay di questo gioco. Vediamo un po' di analizzarlo a dovere. Intanto al prossimo giro mi dovrò necessariamente fermare, altrimenti Danny Kvyat ci farà a pezzi con la sua bella autovettura. Procediamo, benissimo. Ok, niente, non riusciamo proprio ad acciuffare conduce la gara. Ovviamente. Non so, vedo le gomme dopo... Ho visto le gomme già dopo il terzo giro molto meno reattive. Avanti.
Ok, faccio fatica a tenere il passo. Mi sembra che... Attenzione. Felipe Massa si sta allontanando sempre di più. Perdiamo per adesso colpi. Una strategia potrebbe essere quella di fermarci adesso. Stai correndo con le gomme leggermente consumate. Dovrebbero avere ancora un'aderenza sufficiente, ma fa attenzione, presto inizierà a diminuire. Lo so. Un altro giro così me lo voglio fare, ragazzi. Vediamo se riusciamo a essere competitivi. Niente, le gomme se ne vanno proprio dall'altra parte. Qualcuno entra ai box. Abbiamo un po' di carburante di riserva, non vai troppo lontano con la miscela 3, ma puoi permetterti di bruciarne un po' se serve. Adesso, usiamone un po' adesso. Attenzione, taglio curva. Allora ragazzi, sto usando la miscela 3 proprio perché ho visto che sono entrati ai box un paio di piloti. Cercheremo di recuperare, dai. Abbiamo girato malissimo in questi giri, davvero male. Prove libere, qualifiche fatte perfette. Oggi in gara proprio zero assoluto, nonostante una partenza micidiale. Vediamo se riusciamo a recuperare un po'. Addirittura c'è una sgommata lì a terra. Come va il carburante? Dov'è? Va bene. Ricorda di rientrare ai box a questo giro. Certo. Abbiamo recuperato un decimo di secondo. Non male. Un intero giro con la miscela 3. Vediamo se mi ricordo dove sono i box oppure dobbiamo finire dall'altra parte del mondo. Eccoli. Oh, mamma mia. Allora, siamo entrati ai box. Vediamo adesso quello che succede, ragazzi. Vediamo di cambiare immediatamente le gomme. Abbiamo utilizzato per bene la miscela. Un giro discreto. Ecco i meccanici Ferrari davanti a noi. Ok, vediamo di cambiare un po' tutto. Parti, saremo in gara all'uscita dai box. Sì, certo. Allora, settimi, ottavi, si dovranno fermare anche un bel po' di persone. Mi dispiace ragazzi per i primi giri. La strategia di gara è completa. Adesso devi finire la corsa con queste gomme. Avanti, avanti. Lasciaci liberi. Dove siamo? Ah, ok. Fiat è appena passato in prima posizione. Chi? Vieni Chiat, ok. Ah, ora è tutta un'altra cosa. Le gomme sono ovviamente state ripristinate. Abbiamo tutta l'aderenza necessaria. Carburante standard. La temperatura delle gomme è a posto. Anzi, io direi di sfruttare adesso il carburante al massimo per questo ultimo giro, ragazzi. Che ne dite? Magari la miscela carburante grassa non la utilizzeremo più per tutto il resto della gara. Avanti, proviamo carburante al massimo. Vediamo di riprendere quei due davanti a noi. Maledizione. Questa curva l'ho fatta sempre in maniera perfetta. Adesso mi impantano sempre nella ghiaia. Forza. Non lo so, ma lo vedo diverso questo assetto. Non è che ci hanno sabotato la macchina durante la notte. Forza. Maledizione. Forza. Le gomme sono abbastanza fredde e devono ancora riscaldarsi per bene. Vediamo un po'. Infatti abbiamo Nasr proprio davanti a noi. Carichiamo, anzi Ericsson, partiamo. Per quanto riguarda il carburante ti resta il 60% del pieno iniziale. E si parte nuovamente, vediamo un po' quello che riusciamo a combinare. Passiamo dal muretto dei box. Niente ragazzi, mi sa che dobbiamo rimanere sulla miscela standard. Bella frenata, abbiamo Ericsson davanti al sesto posto. Forse lo possiamo acciuffare avanti. Felipe e 2 posizioni avanti. E ottimo sorpasso all'interno. Siamo riusciti ad acciuffarlo. Felipe Massa quinto posto. Vediamo se possiamo prenderlo. È molto più vicino. Che caspita, vai. Vediamo se possiamo riprenderlo. Ce la sto mettendo davvero tutta. Sto sfondando anche i tasti del joystick. Eccolo lì, Felipe Massa. Ha cambiato le gomme anche lui. Anzi, un giro prima di noi, se non sbaglio. Sì, infatti, dovrebbe cedere un po' prima. Vediamo se riusciamo ad acciuffarlo, dai. Ok. Allora, abbiamo Felipe Massa davanti al quinto posto. A 2 secondi. Allora, adesso chiederemo nel rettilineo un paio di informazioni al nostro ingegnere, Ok.
molto bene. Si affrontano le due chicane finali. Ed eccoci arrivati. Allora, vediamo un pochettino. Chiediamo un po'. D'accordo. No, sbagliato. Felipe ti precede. Niente, non riesco a cliccare. Distacco di Vabbè. 2 secondi. Guadagni quasi 4 decimi a giro. Oh, Mancano benissimo. 8 giri. Non sono riuscito a domandargli quello che mi interessava perché, maledizione, ho lasciato il tasto troppo presto. Volevo chiedergli se potevo usare un po' di carburante in più. Comunque guadagniamo un bel po' di secondi, di decimi a giro. E abbiamo recuperato tanto, avete visto? E credo che se metto adesso la miscela al massimo... Secondo le nostre analisi le gomme sono a posto. Non dovresti avere problemi di aderenza, almeno per i prossimi giri. Se metto un attimino il carburante al massimo ce lo mangiamo. E questa dannata curva ogni volta, maledizione. Ma com'è possibile che in qualifica l'ho fatta sempre perfetta senza sbavare? Adesso tutti i secondi che avevo guadagnato su Felipe Massa li ho ripersi, maledizione. E infatti, mannaggia. Vai. Ok, vediamo di procedere. Affrontiamo le ultime due chicane. Una. Affrontata male. Mannaggia. Vai, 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 vai. Ok. Allora, vediamo di ripartire. Vediamo quanto si è distanziato. Qualche decimo di secondo su Felipe. Quest'ultimo giro, maledetto, ho perso qualcosa. Vediamo se riusciamo a fare qualche altra cosa di meglio. Allora ti resta il 50% di carburante. Ancora il 50% del carburante iniziale. Ma credo di poterne usare un po'. Dai, fammela usare adesso che le gomme sono pronte. Dai, dai. Frena di più in curva, scaldiamo i freni. Basta, basta, io la utilizzo, non mi interessa niente. Andiamo. Avanti, ci ha recuperato ancora qualche decimo. Dobbiamo allentare il distacco, dai. Partiamo, partiamo, partiamo. Lo voglio riprendere. Forza. Oh. Eccolo lì. Stesso motore, ragazzi. Stessa macchina. Vai, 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 vai. Le sue gomme dovrebbero cedere un po' prima delle nostre. Eccolo. Credo che siamo molto più vicini, ragazzi. Vediamo. Sì, andiamo, andiamo, andiamo a tutta forza. Vediamo un po' dov'è. Vediamo a quant'è. Wow, abbiamo recuperato tanto. Non mi interessa, voglio usare ancora un po' il carburante al massimo. Forza. Ragazzi, siamo molto vicini. L'abbiamo recuperato un po'. Dai. Dai, dai, dai. Dai che lo prendiamo. 12 giri. Felipe Massa. Forza, maledetta, una grande accelerazione. Forse qua col DRS riusciamo a bruciarlo, forse. Dai, DRS attivo. Andiamo. Siamo, forza. No. Gomma contro gomma. Non voglio toccarlo. Piano. Piano. Forza. Forza. Forza adesso. Nel nostro grande rettilineo. Avanti. Abbiamo il cuore a 1000. Maledetto. Vai. Perfetto. DRS attivo e a 3 decimi. Forza. Forza. Prendiamo la scia. Forza. Ok, abbiamo usato più della metà del carico di carburante iniziale. Ce ne resta il 40%. Ok, mamma mia. Ce l'abbiamo fatta. Carburante standard. Amen.
Abbiamo sorpassato Felipe Massa, ragazzi, siamo soddisfatti. Adesso rilassiamoci un pochettino, un po' almeno. Mamma mia, abbiamo le mani che sono una pozzanghera di acqua. Davvero, sono completamente concentrato sul circuito, però allo stesso tempo anche molto emozionato per il sorpasso che abbiamo appena effettuato. Quinto posto, Raikkonen al quarto, 4 giri alla fine. Andiamo, andiamo. Carburante 40%, credo di tenerlo. Stiamo distanziando un po' Massa. A me va bene il quarto posto dopo tutto quello che è successo in questa gara. Il quinto posto dopo tutto quello che è successo. Ci siamo partiti quinti e siamo ritornati quinti. Vai. Perché dovrei rientrare? Ah, forse perché gliel'ho detto prima. No, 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 niente. Niente ragazzi, un po' di tranquillità adesso. Giro per la finestra del pit stop. No, non mi interessa, che devo fare? Niente, siamo a 8 secondi da Raikkonen, ma a noi non interessa. Interessa ormai portare a casa questo quinto posto. Io sto cercando di guidare un po' più tranquillo, anche... Cerca di fare attenzione alle gomme, ci siamo accorti che iniziano a consumarsi. Comunque dovrebbero reggere ancora per un po'. Infatti, sto cercando di stare attento anche alle gomme perché si stanno usurando molto rapidamente, quindi cerco di frenare dolcemente, evitare brusche accelerate in curva. Anche se nel sorpasso con Massa, diciamo, nel duello con Massa le ho consumate a dovere, Andiamo, 15° giro tra poco. Ecco, potete vedere che sto andando anche un po' più piano per cercare di mantenerle. Massa è sempre più o meno a 2 secondi, un secondo. Fermati ai box a questo giro. No, non mi voglio fermare. Perché mi devo fermare ai box? Avrò sbagliato prima con quel tasto. È che guidare a queste velocità e soprattutto, come dire, vai, molto complicato. E io addirittura ci avevano imposto il secondo posto. Visto la sosta per Raikkonen entro un paio di giri, cambio gomme. Ah sì? Raikkonen cambio gomme? E come mai? Come mai? Come mai Raikkonen cambio Sta gomme? aumentando il tuo vantaggio su Massa, 3 decimi in più nell'ultimo giro. Ah, siamo quarti. Ah, chi la fa l'aspetti. Ah, Sì, in quarta posizione. Bene, Raikkonen che ci aveva dato del filo da torcere dall'inizio, adesso ovviamente paga perché potete vedere che sicuramente gli sarà successo qualcosa, avrà investito, le gomme si saranno distrutte, sosta per Raikkonen, bene, e ripartirà dalle ultime file, molto bene. 14 secondi da Rosberg, non ci importa, però guadagniamo un altro paio di punti in più e questo è importante. E soprattutto sono contento perché Raikkonen ci ha attaccato in maniera scorretta e ci ha fatto perdere un paio di posizioni. A quest'ora, se non ci fosse stata tutta questa situazione, sarei arrivato secondo come minimo. Se no, no, primo no, ma secondo sicuro. Dopo un po' di lotta, però. La gomma anteriore sinistra inizia a usurarsi, la temperatura è perfetta. Domani ragazzi The Division, stasera vedrò di acquistare Far Cry Primal. Vorrei caricare io più video al giorno ragazzi, però purtroppo la connessione è quella che è. Per caricare un video ci metto 4 ore, quindi fate un po' i conti voi. 2 ore per un'ora e mezza per montarlo, 4 ore per caricarlo, quindi vedete un po' voi. Bene, 2 giri alla fine. La vettura alle tue spalle a un secondo da te. Ok. Potrebbe usare il DRS. Stiamo dominando in questi giri per adesso. Finché le gomme reggono noi dominiamo. Col passare del tempo non ce la faremo più. Vai, vai. I freni sono freddi, devi portarli a temperatura. Spingi sul pedale per un paio di curve. Sì, ma se spingo sul pedale a dovere poi le gomme se ne vanno a benedire. Abbiamo recuperato 6 decimi su Massa. Non mi preoccupano tanto le gomme posteriori quanto quelle anteriori. Guardate come sono ridotte. Andiamo. Siamo scesi a un quarto di serbatoio. Ti resta il 25% di carburante. Potrei anche usare la miscela al massimo, non so per quanto. Guardate un po' ragazzi come il carburante, più 20. Hamilton è al primo posto.
Me la lascio questa riserva di carburante nel caso ci dovessero essere sorprese, eh. Già sento le gomme che iniziano un po' a perdere qualcosa. Si inizia a perdere qualcosina. Si inizia a intravedere l'interno della gomma. Il battistrada sta andando all'altro mondo. 3 secondi a giro su Rosberg. 3 secondi. Va bene. Tanto pure Felipe Massa perderà qualcosa perché anche le sue gomme non è che sono granché. Si parte per l'ultimo giro, ragazzi, in completa serenità. Vi immaginate una foratura? Ma quando mai? Non foriamo niente noi. Siamo tranquilli. Queste gomme sono perfette. Ecco, ma secondo me quella anteriore sinistra si usura più delle altre perché in queste curve è soggetta a un attrito più evidente. Come vedete, ecco, guardate, soprattutto in queste curve. Giustamente. Forza. Bene, bene, bene. Partiamo. A tutta forza. Danni non ce ne sono. Grazie al cielo. Vai, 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 perfetto. Ultima sezione dove è possibile applicare il DRS prima della fine. Ormai Massa è proprio nelle retrovie. Va bene, abbiamo guadagnato un'unica posizione dalla partenza. Non male, potevamo arrivare anche terzo o secondo posto, ma avete visto com'è andato il Gran Premio nel terzo secondo giro. Quei giri appunto che ci hanno penalizzato un po' per tutto il resto della gara. Bene. Ole! Si arriva al traguardo, al quarto posto. Dove siamo? Eccoci qua, perfetto. Al quarto posto. Sono, sì, abbastanza un po' arrabbiato perché ovviamente mi meritavo di più. Un secondo posto sicuro, un terzo, sì, un terzo sicuro, un secondo forse, dico va. La gara si poteva Complimenti a Lewis Hamilton per la spettacolare prestazione di oggi. Davvero un fuoriclasse e sicuramente uno dei migliori piloti inglesi di tutti i tempi. Nulla da dire sul loro entusiasmo e impegno, hanno spinto al massimo e sono stati giustamente premiati. Dopo questo weekend frenetico penso sia arrivato il momento di riposare. Grazie per averci seguito e arrivederci alla prossima gara. Ecco ragazzi, come potete vedere Raikkonen è arrivato settimo e partendo secondo se non sbaglio. Comunque sono soddisfatto ma un pochettino arrabbiato, nel senso perché avrei preferito un secondo posto, un terzo posto. Adesso vorrei vedere un attimo insieme a voi nel replay quello che è successo. Allora, come si faceva, e io devo riprendere anche un po' la mano. Allora, no. Eccoci qua. Allora, guardate, nella prima curva noi vediamo un po' quello che combiniamo. Ecco, ci mettiamo sulla destra, riusciamo a sorpassare. Eccoli qua. Andiamo ancora avanti. Abbiamo sorpassato Rosberg, adesso ci intrufoliamo. Perfetto. All'interno. Eccoci. Potete vedere ragazzi della grandiosa partenza che abbiamo fatto. Cioè sorpassi a tutta forza. Ci siamo avvicinati pure tantissimo a Vettel. Guardate un po'. Abbiamo passato sia Rosberg che Raikkonen. Guardate un po' come li abbiamo sorpassati bene. Quindi un primo giro da paura, sorpassi a non finire. Benissimo, quindi adesso stava procedendo tutto per meglio. Abbiamo girato anche in maniera molto pulita. Guardate un po'. Davvero questo primo giro molto pulito, molto davvero adatto. Abbiamo sempre Raikkonen di dietro. Eccolo lì. Davvero perfetto. Vediamo adesso quello che è successo nel secondo giro. Se la colpa è stata mia magari, oppure loro. Ecco, adesso potete vedere. Niente, davvero, ho affrontato le curve in maniera... Ecco, qua perdo un po' perché purtroppo prendo, non so... Avete visto, in 17 giri non l'ho più preso quel cordolo iniziale. L'ho preso e ho perso un po' di aderenza. E quindi Vettel se n'è andato, diciamo, avanti. Abbiamo perso 3-4 decimi. Allora, Raikkonen si mette sulla destra, accanto alla nostra gomma. Io freno... Raikkonen si introduce, gli lascio spazio. Poi ecco, poi cerco di andare avanti e... aspetta, torniamo indietro un attimo. Allora, lui si mette all'interno. Vediamo un po', io cerco di entrare, tocco la sua gomma, perdo un po' di aderenza, ma ovviamente mi metto all'esterno. Lui mi dà una bella spintarella, come avete visto, mi lascia un po' fuori.
Lui è costretto a frenare, arriva Nico Rosberg che mi prende un pochettino a sportellate. Ecco, sono un po' imbottigliato nella curva. Purtroppo non mi accorgo che Raikkonen frena e gli arrivo appunto dietro. E poi ovviamente tutte le altre autovetture. Diciamo che la colpa non è stata un pochettino forse anche mia. Qui potete vedere perché ho frenato di colpo. Guardate, sono riuscito a frenare. Eccolo, paf, gli sono arrivato di sopra. Abbiamo perso aderenza tutti e due. A lui gli è andata meglio perché non è arrivato nessuno che l'ha spinto, mentre io sono stato colpito dagli altri. Ecco, guardate. Ecco, mi ha colpito Massa con la gomma di dietro, anzi che non ho scoppiato. Poi mi ha colpito Nasr, anzi la Red Bull di Verstappen. Quindi diciamo la colpa è stata anche un po' mia, non solo di Raikkonen. Diciamo un po' sua perché... Dov'è? Qui non mi ha dato lo spazio necessario. Vediamo un po'. Ecco, qua lui si introduce, io gli do... Ecco, vediamo un po'. Ecco, io perdo aderenza, non so come. Vediamo. Ecco, qua diciamo che mi tiene un po' largo. Ma anche Rosberg, vedete come mi dà sportellate, mi tiene da questa parte. E poi qua diciamo che non è stata tanta colpa di Raikkonen in effetti. È stata un po' anche la colpa di mia, che non sono riuscito a frenare a dovere in quella curva. Comunque è vero che qua Rosberg un po' aggressivo, potete vedere come mi spinge. Ecco qua, vedete, mi spinge fuori pista per avere la sua... Ecco, io qua purtroppo, paf, non riesco a frenare perché non me ne accorgo. E ovviamente... perdiamo 3-4 posizioni, boom, mi ributtano sull'erba e poi devo ripartire, vedete un po' qui. E niente, diciamo che la colpa è stata anche un po' mia, che non sono riuscito a frenare. Però anche loro non è che hanno giocato molto tranquilli, sono stati un po' aggressivi, è giusto che sia, diciamo io non sono riuscito un po' a frenare come dovevo. Comunque dai, siamo al 65 punti come Raikkonen, siamo soddisfatti, dai. Sebastian Vettel è a 31 punti nel campionato piloti. I costruttori ovviamente siamo vicino il nostro obiettivo, ragazzi, non è la Mercedes, è la Ferrari, come potete vedere. E basta, quindi sono contento, ci becchiamo al prossimo gameplay. Ciao a tutti.